3 disoccupati Ma regà, stiamo sempre in bianco All'apice del fallimento Bianco arruinato Con la crisi che li opprime Toccherebbe inventarsi qualcosa Sul balcone di una casa Hanno un'idea Ho detto, hanno un'idea Ho capito, e se ci venivano così Non eravamo disoccupati, no? E io mo' che faccio? Mando la sigla? E mandala! Ammazza che figata, pare vero? Bello e bello Però io ancora non ho capito che fanno Noi andammo a caccia di qualcosa Dei misteri, dei segreti Dei fantasmi, eh? Ancora a caccia di fantasmi? Siamo quarant'anni e basta De fregnacce, dai! Eccolo! Allora andammo a caccia di fregnacce Capirai? Fermone è pieno Fammo un sacco di esordi Allora regà, saremo I cacciatori di fregnacce Però, in inglese The Bullshit Hunters I cacciatori di fregnacce